vino, la birra, tutto quello che è alcolico, tutto quello che è roba da bere, non ci dimentichiamo mai che è qualcosa di vivo, è il motivo per il quale voi avete una bottiglia meravigliosa e avete un tempo perdita oltre il quale non è più buona, ecco, proprio perché quello che c'è nella bottiglia è vivo e quindi ha un suo percorso vitale. Hai pienamente ragione, hai pienamente ragione. Leonardo, grazie, ci stiamo avvicinando alla fase conclusiva, dobbiamo lasciare lo studio di Radio Roma Futura alla prossima trasmissione. Ad altri amici. Tu sei ovviamente... Speriamo alcoli, sì. Non lo so, dopo glielo chiediamo, stanno qua fuori e glielo chiediamo fra un po'. Io e Luca siamo gli unici a portare avanti un certo tipo di sanissimo discorso e pensiero. Assolutamente, sì, l'alcol lo ricordiamocelo sempre, io questo non dimenticherò mai di dirlo, è una cosa conviviale, è una cosa bellissima, se riusciamo ad approcciarci con un minimo di cervello ce la riusciamo a godere molto meglio, altrimenti può diventare invece un'arma letale. Siamo d'accordissimo, pensa che il primo claim per l'associazione Opperbacco era la passione condivisa, quindi siamo perfettamente d'accordo. Ti ringraziamo per essere stato con noi. Grazie ancora. Grazie mille, buonasera a tutti. Ciao caro, ciao ciao. I giorni vanno via senza lasciare, un segno dove ritrovarli poi. Se i sogni sono sempre da inseguire, di che sostanza è fatta la realtà, un giorno poi ti sveglierai e forse allora capirai che l'amore che ho per te sarà per sempre. Insegnami a respirare, più si va in alto, più si fatica, ascoltami e poi ricordati, tra due minuti e primavera, dammi un motivo per continuare, dimmi che non sarà un'avventura. Per vivere un amore devi scegliere e vincere la tua malinconia, mostrare tutti i giorni il tuo sorriso anche quando piangerai. Ci sono stelle appese sul cortile e sogni che nessuno scoprirà, forse un giorno ti darò anche quello che non ho. che io poi mi domando, ma come faccio a non andare in onda gli altri sei giorni della settimana? Forse perché non ci abbiamo semplicemente tempo. meglio forse, così o meno lo dedichiamo anche alla famiglia, amici eno appassionati, amiche eno appassionate. La puntata 18 sta avvolgendo al termine. Sì, sta avvolgendo al termine, però credo che sia ancora doveroso un attimo ricordare che siamo vicini agli amici inglesi che stanno in questo momento, credo, più pensando ad altre cose che al mondo del bere. Oggi è stato un po' difficile fare la trasmissione, ogni tanto io e Dario stavamo controllando i nostri cellulari, gli aggiornamenti, volutamente non abbiamo voluto dire come stanno andando le cose, ma penso che tutti quanti voi lo saprete perfettamente. Però siamo voluti comunque andare in onda, abbiamo voluto cercare un po' di sdrammatizzare la situazione, ma credeteci, non è così semplice. Comunque, anche la questa 18, Dario? Finisce qui. Chi vive in baracca, chi suda il salario, chi ama l'amore, i sogni di gloria, chi ruba pensione, chi ha scarsa memoria, chi mangia una volta, chi tira il bersaglio, chi vuole l'aumento, chi gioca a Sanremo, chi porta gli occhiali, chi va sotto un treno, chi ha malazzia, chi va a portapia, chi trova scontato, chi come ha trovato, na-na-na-na-na-na-na-na-na-na-na-na, ma il cielo è sempre più blu, chi sogna i milioni, chi gioca ad alzardo, chi gioca coi fili, chi ha fatto l'indiano, chi fa il contadino, chi spazza i cortili, chi ruba chi lotta, chi ha fatto la spia, na-na-na-na-na-na-na-na-na-na-na, ma il cielo è sempre più blu, E il cielo è sempre più blu Chi ha assunto alla zecca, chi ha fatto cineca Chi ha crisi interiori, chi scava nei cuori Chi legge la mano, chi regna sovrano Chi suda, chi lotta, chi mangia una volta Chi gli manca la casa, chi vive da solo Chi prende il suo cuoco, chi gioca col fuoco Chi vive in Calabria, chi vive d'amore Chi ha fatto la guerra, chi prende il sessanta Chi arriva agli ottanta, chi muore al lavoro Ma il cielo è sempre più blu Chi è assicurato, chi è stato ammurtato Chi possiede la muto, chi va in farmacia Chi è morto di invidia o di gelosia Chi ha torto ragione, chi è napoleone Chi grida all'altro, chi ha l'antifutto Chi ha fatto il bel farlo, chi scrive sui muri Chi reagisce distinto, chi ha perso, chi ha finito